Amici, buonasera, ma buonasera veramente con tutto il cuore. Oggi siamo in quel di Paternò, in una location straordinaria come quella di Resort Torre Nur. E sapete chi oggi Sicilia Cuore Mio ha incontrato? Proprio lì, neanche abbiamo fatto l'appuntamento, un carissimo amico. E ci siamo precipitati ovviamente a salutarlo e adesso l'abbiamo qui davanti alle nostre telecamere. Ovviamente stiamo parlando del grandissimo artista, regista e attore Tony Morgan, nostro talento siciliano. Ciao Tony, come stai? Bene Giusy, tantissimo, poi non potevo dire di no, soprattutto a voi che siete, che siamo al di là dell'amicizia, siete dei professionisti, poi curate un giornale che è straordinario, no? Anche un giornale, sì, la nostra associazione diciamo che è a largo spettro, così possiamo chiamare, vede i social, vede testate giornalistiche, vede ovviamente soprattutto i fans. La parola fans mi richiama un po' qualcosa di come una celebrità, essere attore, essere regista. Cosa significa in effetti per Tony Morgan in privato? Beh, è una domanda impegnativa, una domanda bene, sacrifici enormi dalla vita, nulla è dovuto, bisogna conquistarselo. Bene, io da siciliano, doc, come dici tu ormai sai la mia storia, però diciamo ai telespettatori che sono partito proprio con un sogno per raggiungere il sogno. E a proposito di sogno, per un po' di tempo tutto il mondo è stato avvolto come se fosse stato veramente ovattato. C'è stato il mostro della pandemia che ci ha un attimino un po' bloccati tutti, che ci ha fermati, che ci ha addirittura limitati nel poter espletare ognuno le nostre proprie attività, soprattutto quelle artistiche. Allora si sono fermati i cinema, si sono fermati i teatri, si sono fermati le platee, si sono fermati gli artisti, si sono fermati addirittura i poeti nello scrivere, perché mancava proprio, come posso dire, l'ispirazione. Bene, Tony Morgan, periodo pandemia, raccontami di Tony Morgan. Allora, ti posso dare un aneddoto prima? Molto Certo. Allora, prima della pandemia io ho fatto un film a Torino che si chiama Michael, la voce della notte. Poi ho girato un film che si chiama La panchina a Ventimiglia e subito 15 giorni dopo è iniziata la pandemia. Incredibile. Pazzesco. 15 giorni. Penso che ho avuto la fortuna di presentare questo film a Stragulla Rai 2 e poi tutti a casa, ci hanno proprio tutti agli arresti domiciliari, ma non solo noi in Italia, ma in tutto il mondo. Certo. Siamo stati così. Indubbiamente è stato un momento duro, un momento di grande tensione, un momento di grande, soprattutto di paura, perché non sapevamo che cos'era, non sapevamo qual era il nemico, sapevamo che c'era un nemico che non amava il mondo, che non amava il cuore, non amava niente. Vedevo i camion che portavano via le bare, vedevo la gente che soffriva, vedevo le persone care accanto che piangevano, gente che spariva da un giorno all'altro. Bene, io mi sono salvato in questo momento buio della nostra vita grazie al fatto che io la notte scrivevo i miei film, scrivevo le mie canzoni, scrivevo tutto quello che era come il futuro, perché io ho sempre creduto al futuro, fosse la mia grande giovialità e il fatto di pensare che esiste ancora un futuro. Tu proprio adesso hai detto una parola bellissima, hai nominato la parola giovialità, che veramente probabilmente tu la vesti bene e la interpreti proprio molto molto bene questa parola. Io da quando ti ho conosciuto ti vedo sempre una persona molto energica, soprattutto sempre pronta ad affrontare, una persona pronta ad affrontare il momento. E soprattutto, scusami se ritorno ancora io indietro parlando sempre della pandemia, perché questa è una cosa che veramente un po' ha scioccato il mondo e soprattutto il nostro mondo, quello degli artisti. Ma Tony Morgan ha mai temuto il peggio? Se in quel periodo dice vabbè, io adesso faccio ancora di più, scrivo un altro film, faccio un'altra sceneggiatura, penso ancora ad un altro attore, vedremo di organizzare un casting, però nel frattempo temeva Tony che tutto questo non si potesse magari realizzare. Ma hai fatto 4 domande insieme che hanno fatto pensare non solo a me ma al mondo intero. Chi è colui che non ha temuto per un momento di non farcela?
perché noi non siamo immortali, noi siamo mortali come a tanti altri. Poi bisogna avere la grinta di ognuno di noi di porsi e di cercare di sconfiggere in qualche modo, di lottare, di essere più forte. Grande Tony Morgan, il nostro attore regista, lo ripeto, è un talento siciliano di cui andare orgogliosi. Tony Morgan ci ha insegnato che a proposito di vita siamo qui tutti insieme soprattutto per onorare il suo, perdonami, lo devo anche dire, il tuo 73esimo compleanno che hai festeggiato veramente in una maniera straordinaria, come sempre attorniato da tutti gli amici più cari e soprattutto sempre con il tuo spirito. Il tuo spirito da Tony Morgan, che lui ha uno spirito a sé. Infatti adesso prima mi ha chiamato il produttore del film Io non ci sto, la notte del Covid, il film che giriamo in Puglia, Ivano Vincenti, che è il produttore di questo film. Parlami di questo film. Allora, un film Io non ci sto che hai prodotto tu insieme al produttore Ivano Vincenti nel Salento. Giriamo nel Salento. Salento. Questo è un film che vuole esorcizzare quello che sono stati i momenti brutti, parlando della pandemia, parlando delle cose. Questo è un film dove una persona non ce la fa più, di notte apre questo balcone di casa, ha voglia di fuggire, e secondo lui, facendo determinate azioni, potrebbe sconfiggere quello che è il Covid. Indubbiamente questo è un film dove rievoca anche l'amicizia, le cose, e quella che ti ho cantato prima io così indegnamente fa parte di questo film. E a proposito di film, noi sappiamo che tu sei un regista di cortometraggi. Il corto è un prodotto cinematografico ovviamente che è diverso dal lungometraggio, però anch'esso molto ma molto importante e vuole sicuramente timbrare il momento che viene prodotto e farlo entrare nel firmamento cinematografico. Se tu potessi, come in una scaletta, come in una graduatoria magari no, come una scaletta, dirmi ed elencarmi le varie tappe che i tuoi prodotti cinematografici e cortometraggi hanno percorso, quindi dal Cinema Festival, Festival del Cinema, quali sono stati, quelli a cui sono stati già promessi e dove dovranno essere presentati? Allora, stiamo parlando di cortometraggi. Certo. Da un momento della vita mi sono fermato, ho detto scrivo dei corti e via, ma io vengo dagli anni 70, ma ne parliamo dopo, voglio dire. Il problema, il corto è la sintesi di un film, è la sintesi di un'idea. Il corto è un qualcosa che rimane dentro, perché raccontare una cosa in 2 ore la posso raccontare in 15 minuti, la stessa. Io ho scritto questi corti perché ho creduto in questi corti, ho creduto in questo cinema, ho creduto a ciò che scrivevo, ho creduto in messaggio che voglio lanciare. 8 Euro è stato uno dei primi film che mi hanno aperto le porte a livello nazionale, ho vinto tantissime rassegne e concorsi proprio perché affrontavo un problema serio, quello che gli anziani che vivono con 8 euro al giorno. Il secondo film che ho girato a Taormina si chiama Solo il coraggio di non farlo, sull'amicizia che non c'è, al momento del bisogno spariscono tutti. Anche quello ha avuto una risonanza nazionale proprio per il fatto di aver raccontato, e non in 2 ore ma in 15 minuti, un problema, una storia che è un problema. Il terzo film è la mia scelta, è più importante diventare uomo famoso, politico, di qualsiasi rango esso sia, o l'amore. Io racconto l'amore, i sentimenti, racconto qualcosa che rimane dentro. Non amo le cose frivole, ma amo qualcosa di concreto. Anche questo ha avuto una risonanza nazionale. Poi ho fatto il giornalista è un altro film dove ho raccontato il bullismo, i nostri figli cosa fanno fuori quando non ci sono i genitori, come si comportano in casa e come si comportano fuori. Sono due mondi diversi da loro. E l'ultimo è il papà della... il papà della Miss. Il papà della Miss. Volevo proprio portarti simpaticamente a questo prodotto cinematografico che cui mi ha vista anche
far parte del cast, come dici tu, certe volte indegnamente ne ho fatto parte e mi sono veramente divertita, quindi ancora oggi ti dico grazie per avermi permesso, per avermi dato questa opportunità, ma non solo, ti dico proprio di parlarmene. Perché il papà della Miss non è altro che, lasciamelo dire, forse una profezia. Un ciarlatano. Ma è anche una profezia, Sì. perché ciò che accade lì, in quel cortometraggio, alla fine è quello che accade ed è accaduto e accadrà nel corso del tempo tra il genitore fanatico, quello lungimirante, quello per cui sulla figlia fa dei sogni che magari sono solamente suoi e non quelli della figlia. Parlamene. Allora, intanto diciamo che normalmente sono le mamme, Ecco, sono hai molto... ragione. Io ho voluto fare questo personaggio proprio per dare un po' di vivacità, così, perché mi piaceva raccontare questa storia, perché non voglio che passi un messaggio non veritiero, nel senso di dire solo le mamme, ci sono anche i papà che sono ambiziosi. Bene, questo film io lo interpretiamo, un film ciarlatano, un film confusionario, un film di un padre che parla sempre lui, dove il suo sogno è vedere questa figlia scattare in televisione con tutti i costi e così. Poi a un certo punto, tant'è vero che litigano tra i genitori, le cose per le figlie, mia figlia è più bella della tua, la mia, la cosa così, finché poi non si rende conto questo padre, questo è il messaggio universale, che sia uomo o che sia donna, di mezzo c'è una creatura di nome donna, che in quel momento sta mercificando il proprio corpo soltanto per raggiungere un sogno. Se quel sogno viene raggiunto con grande intensità, con grande onestà intellettuale e soprattutto con grande dignità, tutto è lecito. Quando invece va oltre il lecito, che la cosa non interessa più, veramente diventa. Questo film io ho voluto fare proprio, ho voluto creare il nulla, quando a un certo punto mi sono reso conto che io stavo in qualche modo barattando mia figlia per un successo effimero. E quando mi sono accorto che tutto questo stava accadendo, mi auguro dal profondo del cuore che sia madre, che sia padre, chiunque esso sia, riescono a fermarsi in tempo. Vivere con la grande dignità è la cosa più straordinaria del mondo. Vivere invece in un mondo che non mi appartiene, forse avremmo perso tutti. Mi sono riportata a casa, c'è mia figlia con le lacrime agli occhi e gli ho chiesto perdono. Bellissimo, bellissimo veramente il messaggio racchiuso dentro il papà della Miss, è veramente, credetemi, molto ma molto interessante. Siamo insieme con delle produzioni straordinarie, io sono l'autore regia e anche il protagonista di questi film. Come vedi, la mia vita continua sempre e non mi sono mai arreso. E a proposito di continuo, ad un certo punto c'è stata la pandemia, abbiamo detto quello che Tony Morgan è riuscito a fare, le ambizioni, i sogni che ancora continuano, la caparbietà di Tony Morgan che nonostante tutto il mondo fosse fermo, ovviamente nonostante la propria volontà, però bisognava ovviamente assecondare quelle che erano le leggi del momento, però Tony Morgan nel suo cantuccio, nella sua stanzetta, stanzona, quello che non ha importanza, comunque lui continua a scrivere dei copioni importanti che da lì a poco vedranno la luce. Uno di questi, proprio in questi giorni, sta facendo parlare tantissimo, ma ne parleremo tra pochissimo. Amici, a tra poco con Tony Morgan, Sicilia Cuore Mio.